Sì, sentite la musica? È famosa? Non ho bisogno di presentarla perché fa tutta da solo. Io gli farei un grosso applauso perché questo è il suo primo post-play e ha deciso di fare questo personaggio perché una sera siamo piacati al bar e i suoi amici gli hanno detto che sembrava proprio nelle momenti che c'era di spazio. Perfetto, è più dolce, poi sarò? Sarò? Capitano Jack Sparrow. Capitano Jack Sparrow. Scusa capitano, ma la tua nave, la perla nera, dove l'hai lasciata? Mi hanno votato di nuovo. Ma chi? Ma posso? Andiamo a riprendercela? Assolutamente. Un grosso applauso a Jack Sparrow. Capitano Jack Sparrow. Capitano Jack Sparrow. Ah, ancora una cosa. Capitano Jack Sparrow. Non so se la meritavo. Grande Jack Sparrow. Grazie!